La giornata internazionale della donna Penso a tutte le donne Le ringrazio per l'impegno A costruire una società più umana Mediante la loro capacità Di cogliere la realtà Con sguardo creativo E cuore tenero Questo è un privilegio solo delle donne Una benedizione particolare Per tutte le donne Presente in piazza Un applauso alle donne Ci lo meritano Un applauso alle donne